non vuoi non vuoi tanto ma come vuoi cazzo? ma come si chiama? ma qui, questo è un dritto però ma il dolce non vuoi non vuoi ma che vuoi cazzo? fallando la boccina e mamma! ma ti è stato sì! fallando la marola che ti fanno ancora in campaino! mannaggia a gesù cristo mi sono andata a spazzare i metri occhi e stai con la boccina e mamma! ma non vuoi fare un fioc! Grazie a tutti.